Ecco la proposta che ti sottopongo. Tu mi cedi il 51% della tua società e mi giuri che lui non mi abbraccia più e io ti finanzio il progetto. Io non posso accettare. Nemmeno io. Barry. Ascolta, non posso rinunciare al comando. Questa società è la mia bambina. Ma ti cederò la quota di minoranza se lavorerai nella produzione come ingegnere. Beh, insomma, ti sembro Barry. Senza un Facebook. Mi hai sentito? Già conosci il mio nome. Mi spiace, io offro questo. Non posso accettare. Ok, grazie per essere passato. No, no, ma dai, i miei sogni che fine fanno. Ma mi sei... Hai respinto l'offerta. Anch'io ti faccio un'offerta. Noi migliori amici per la vita. Aspetta, va bene, ok, d'accordo. Vuol dire che... lavorerò per te. Ma voglio una posizione di maggioranza. Addio, signor Smith. Ma rubi le battute ai cattivi dei film di James Bond. No, ok, ok, va bene. Accetto. Sarò il tuo numero due. Beh, diciamo il numero tre. Oh, grazie a Dio. Sto arrivando, Charlie. La sua è una stanza per me, vero? Però in gamba e in forma per essere un stessantenne. ha 45 anni. Oh, wow. Torno subito. Ehi, ti dispiace? Veramente... Beh, per forza, è vodka. Ti porti la vodka in un escursio? Pensavo che ci volessimo divertire. Ok, me ne vado. Ne ho abbastanza. Ho visto una mamma con un passeggino. Mi farò dare uno strappo giù. No, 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 no. Aspetta, aspetta. Non lasciarmi da sola con Brooke. Cosa? Perché no? È forte. Beh, sì, ma vedi, lei cerca continuamente di... di conoscermi. Che serpe. Mi fa delle domande molto personali, tipo... Hai delle speranze come eri da piccola. Qual è il tuo cognome? Sei proprio come tuo padre. Non sei aperto con nessuna perché temeva di essere respinto. Perciò le respingeva prima lui. Non voglio respingere Brooke. Allora, falla entrare. Se tu non corri il rischio, potresti rimpiangerla. Pensi che io credessi che un estraneo mi avrebbe fatto vivere nella sua casa sulla spiaggia di Malibu per sempre? No. Però ho corso il rischio e l'ho sfangata. Everybody get up. Everybody get up. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Oh, scusa. Spesso mentre scrivo codici mi perdo in queste perf...